Ragazzi, oggi abbiamo cambiato officina, siamo qua nell'officina di Alberto del Team Fox 373 e oggi andiamo a montare dei pezzi veramente interessanti. L'ultima volta siamo rimasti con il wrap che abbiamo fatto da Brianza Wrap, abbiamo messo adesivi nuovi, PPF su tutte le carene in modo che l'abbiamo protetta come si deve. Oggi andiamo a montare lo scarico di Spark che adesso vi facciamo vedere e anche le pedane mandate da Materia Racing. Intanto ringrazio le aziende per i pezzi che mi sono stati mandati, sono curioso di vederli montati e sentire il sound della bestia. Guardate qua, già che bello il packaging di Materia, guardate qua, che spettacolo. Ovviamente mancano ancora dei pezzi, adesso vanno assemblate come si deve. Gustoso. Io direi questo qua centrale. Sotto. Andiamo il centrale sotto. Sotto, esatto. Ti arretri un attimo, Sì, va bene. Ti arretri un attimo e ok. Adesso, come dicevamo, andiamo a spostare praticamente di 1 centimetro la posizione della pedana. Dopo, quando salgo, la proviamo, vediamo come mi trovo. Al massimo la spostiamo un attimo. Questa è la pedana del cambio, adesso andiamo a montarla, vediamo come sta. Sicuramente col grigio di prima è un'altra cosa. Andiamo a vedere. Il motivo per cui siamo qui oggi è anche il banco prova. Guardate qua che spettacolo, dopo riusciamo a mettere sulla moto con lo scarico, sentire il sound, che ci spaccheremo i timpani qua dentro, ma va bene, ci piace. Andiamo a vedere anche quanti cavalli ha la bestiolina e se è da carburare, da sistemare un po' la carburazione. Ok ragazzi, pedane montate, adesso abbassiamo la moto, salgo su e vediamo la posizione se è corretta, se mi trovo bene. Al massimo la regoliamo leggermente. Un po' più vicino il cambio, però sai che potrebbe andare bene. Il freno così è regolato tutto al massimo di là. Tutto avanti. Come posizione ci sta. Anche le ginocchia non sono troppo su. La sento più vicina, però la posizione, anche vedendo sullo stivale, mi sembra giusta. Andiamo a regolare un pochettino più su la leva del cambio perché devo andare a cercarla col piede sotto ed è un po' scomoda. Adesso l'alziamo giusto leggermente, ma come posizione ci siamo. Magari te l'ho messo troppo in alto adesso. Forse troppo in alto, sai. Cioè, è troppo in alto perché vedi, per cambiare devo andare proprio qua. Ok ragazzi, ora la parte più attesa, lo scarico. Andiamo ad aprire questa scatola che non posso più aspettare. Iniziamo col farvi vedere la Y, che è il decat praticamente, che tra l'altro è 60 di diametro, il mio era 50, quindi cambierà un pochettino. Dentro il kit del decat vi danno anche l'emulatore, il trabocchetto per la valvola, per il motorino, cosa che a me non serve perché io l'ho già tolto, quindi questo non lo useremo noi. Guardate però che spettacolo, bellissimo, anche saldature incredibili, veramente figo. Questo è il pezzo forte, guardate che bello che è. Guardate, bello anche la personalizzazione, potete fare tutto quello che volete col laser sullo scarico, non troppo grande, ovviamente ho voluto farlo piccolino per lasciarlo bello elegante. Voi sapete che cos'è questo? Io non lo so, era dentro nella scatola. Si scherza, questo è il DB Killer, lo danno già nello scarico, io l'ho tolto perché vogliamo sentirla come si deve. Poi lo mettiamo in strada, E voilà, montato, adesso la tiriamo giù che voglio sentirla accesa, che non sto più nella pelle. Andiamo. Ci siamo? Siete pronti? Ho paura. Che casino! Bene, adesso la tiriamo giù e andiamo sul banco che vediamo la carburazione come è messa. E ora la sentiamo come si deve.
ragazzi, l'abbiamo appena bancata, come avete visto, fa un casino allucinante, molto bello il suono, molto più pieno. Come vedete da qua la carburazione non è perfettissima, ma non è magra, quindi va benissimo. Siamo leggermente grassi, ma il banco, questo banco qua, non manda l'airbox in pressione, quindi non c'è l'aria che spinge dentro. Qualcosina mentre andiamo lo guadagniamo, quindi diciamo che si corregge un po'. I cavalli sono 184, originale solo con filtro sprint filter e lo scarico Spark. Per il resto il motore è stato toccato, è tutto originale. Come cavalli diciamo che è tanta roba, sono alla ruota. Ragazzi, comunque volevo dirvi che se la mia moto è qua è perché non la faccio toccare se non da persone competenti. Infatti ho scelto Alberto per questo motivo. E se avete bisogno appunto di fare mappe, preparazione alle moto, forcelle, qualsiasi cosa riguardante la preparazione delle moto, la potete fare qua da lui. Ovviamente solo con prodotti racing. Quindi mi raccomando, nel caso contattateli sulla pagina Team Fox 373. Ragazzi, l'altra volta da Giussani non ho voluto farvi vedere la sella, ma questa volta era già su, quindi un pochettino l'avete già intravista, ma adesso ve la faccio vedere come si deve. Guardate qua, questa sella fatta da Selleria Merolla, ragazzi, ha fatto un lavoro incredibile, è perfetta, proprio come la volevo, colori bianco e blu, non troppo bianco perché sennò ragazzi davvero ogni volta che mi siedo devo pulirla. Quindi veramente gran lavoro, grazie ancora a Selleria Merolla, guardate la montata, come rende sulla moto. Ok ragazzi, siamo arrivati alla fine di questa giornata, abbiamo montato tutto quello che c'era da montare. Ringrazio tantissimo Materia Racing per le pedane che sono bellissime e anche lo scarico da Spark che ha cambiato completamente l'estetica della moto, ma anche il sound. Ringrazio tantissimo ancora Alberto per i lavori fatti in questa giornata e con lui vi dico che ci vedremo anche a brevissimo in pista. Grazie a voi ragazzi per questa bellissima giornata trascorsa assieme. Alla prossima. Grazie Alberto.